Uno stemma del comune di Caltanissetta realizzato dall'artista nisseno Vincenzo Sportato è stato donato allo stesso ente e quanto si legge in una nota diffusa da Palazzo del Carmine. L'opera è stata collocata nella scala principale d'ingresso della biblioteca comunale Luciano Scarabelli. Si tratta di un pannello scultura raffigurante lo stemma del comune di Caltanissetta realizzato in resina materica eseguito nel 1985. Vincenzo Sportato opera tra la Sicilia e il Veneto viaggiando spesso in tutta Europa si legge nello stesso documento. Sportato che ha studiato all'istituto d'arte Iuvara di San Cataldo e ha frequentato corsi di grafica all'istituto d'arte di Urbino ha partecipato a diverse esposizioni personali e collettive. Grazie a tutti.